Prima e come oggi, il Festival Bar era sponsorizzato da Zabov ed era diventata una frase celebre, una frase proprio Baby Susie in ogni trasmissione, perché io regalavo uno Zabovino e anche The Miss è stato cresciuto a Zabov, come vedi, ecco il risultato del 1975 con Forever and Ever. Grazie per la visione Forever and ever Be my dream, my symphony, my own love esteam Forever and ever, forever and ever Forever and ever, change! Forever and ever, change! Grazie.